E' un fai! Fai! A vita, a lei viene il suo ambiente! A me viene il tempo! Coglie il telegramma della porta! E' un palio pistola! E' un palio che si fa! E' un palio che si fa! Lucha per la luce in tene! Coglie la flore del pollo! Arriva, Vangeloino! E venga lo che havesare! E' un palio pistola! E' un palio pistola! Caghi un palio pistola! Il parlare dal cattor! A' un palio che quiggimo! Vangelo Vangeloino! Un palio pistola!